Prosegue l'attività musicale dell'orchestra jazz della Sardegna con il grande David Lynx. Vediamo il servizio di Emanuele Floris. David Lynx, la voce senza limiti. Il bocadis belga sarà il protagonista questa domenica, 16 aprile, a Teatro Verdi della nuova produzione di Jets Hope, From Yesterday to Tomorrow. Nella doppia replica delle 11 e delle 19, il crooner sarà accompagnato dall'orchestra jazz della Sardegna. Eseguiremo musiche di Michel Legrane, poesie di Michel Legrane, come sapete appunto si tratta di canzoni celebri, altre canzoni di James Taylor e due brani di David Lynx. Sarà Cavino Mela a dirigere la produzione originale dell'associazione Blue Note Orchestra, arrangiata da Luigi Giannatempo per una big band e per composizioni come quelle di Legrane, tre volte premio Oscar per la miglior colonna sonora. Noi non facciamo altro che, a partire da un'idea, coinvolgere direttori, solisti importanti della scena internazionale e poi coinvolgere arrangiatori che mettono insieme il lavoro che è molto complesso. Secondo appuntamento della rassegna Jets Hope, dopo il successo del trombettista Franco Ambrosetti, From Yesterday to Tomorrow rinnova il sodalizio con il teatro di Via Politeama. Grazie a tutti!